è Vada aiuto Dove siamo? che si è questo il GPS vado ci giù mena è quando Noi Sto con voi Vai aspetta aspetta Abbiamo fatto una sorpresa Ti abbiamo fatto una sorpresa Simo Siediti Guarda che bella sorpresa questa No E' sempre questo viaggio all'Io Ma tutto non è la norma Spendola Cosa potrebbe essere? Quello che hanno i più di tutti Apri gli occhi e gli cintoni E' pure la figlia E' pure la figlia A pure Simo Ma noi ci compriamo Pensavo fosse un valore i miei regali Ti so bene Simo A goccia A goccia A goccia Vai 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 ancora Vai Un applauso a Simo Un applauso ragazzi Teste di cazzo eccoci qua Vediamoci pure Dove hai trovato Hai visto che ho preso i baloncini del Napoli? Ah sei che c'è maglia E' la merde E' la merde Simo Dunque posso dire che Io non volevo uscire Mi sono venuti a prendere a casa Mi hanno picchiato tantissimo C'è gli voglio un botto di bene Perchè non volevo uscire Vado a passare la musica ragazzi Per una cosa che mi è successa oggi E loro mi hanno Ho risolvato la giornata E sono molto molto felice Ricordatevi delle persone che fanno qualcosa per voi Che per voi è speciale nel momento speciale Detto questo Il rosso è una merda A caso Posso parlare anch'io? Gin Tonic Che schifo Qualcosa sarà stato un book Se lo mette pure in bocca Ma quel cazzo Ha detto quel cazzo Ha detto quel cazzo Ha detto quel cazzo E' fatto malissimo Scrivo il mio delvista No non io mettere Comunque posso dire ragazza Ha funzionato Facciamo un applauso al rosso Che finalmente Dopo i 7k che fa al mese Si è comprato delle scarpe nuove Che costano più di 50 euro Bravo Però sono 3 anni fa 21 Che guardi male Camilla? Che guardi male chi? Cos'è che hai detto? Che hai detto? Che hai detto? Ripetilo ripetilo Il posto di chi? Di Anna Hai detto Camilla al posto di Anna Hai detto Camilla al posto di Anna Hai detto Camilla al posto di Anna La fama ti è arrivata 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 Fake E' la fake news Ma dopo facciamo serata Se so anche se vuoi Il rosso a Tenerife No E' sparito un'ora e mezzo da casa E' tornato a casa E' tornato a casa Si è inventato un trisome E' che ha pippato per sbaglio E' vero E' vero Ma basta Quando flirtate Basta Sei geloso Sono già scelto Perché non flirti più con me Ragazzi puoi E' comica Camilla coglione Vabbè Allora Massimo come si fa in questo momento E' toccarti i capelli Sono sincero Mi devo fatta ridere Ragazzi basta proprio per farlo ridere E' arrivata Valentina Dovevi controllare Valentina No Mio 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 Quello cos'è Susan Mio Mio Eeeh Gin Lemon Mio No no E' su Vittorio Mio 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 Volevo chiederti una cosa No quello è mio No Andrea Eh Andrea Rosa Grazie Le hai chiamate con il suo nome Brate però Dai le hai chiamate con il suo nome Volevo chiederti sapere Allora Le... No Dai non lo... Vale ti ha portato un regalo Ti ho portato un regalo A me? Direttamente da Tenerife Mamma mia Chi sei? Direttamente da Tenerife Nooo No No Dai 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 Ho Frile Ho Frile Lo faccio Frile Nooo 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 Non ci serviva per il shot Ma non l'ho pippato Non la Tenerife Non l'ho pippato io Ah no no Sono carico Sono carico Sono carico Vai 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 Piazza e limone Limone? Io non... No No E' rimasta Valentina Non ci credo Oddio Valè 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 Salute Oh Lo shot Non mi importa i vomiti per la live Shot Oh Alexi Ti guarda ti da? Dai Simone Simo Testa di cazzo Ma mi hai lavato tutto il culo Mi hai lavato tutto il culo Simo Mi hai lavato tutto il culo Guarda qua Tutto il culone Mi hai lavato Simo Simo mi hai lavato tutto il culo Guarda Ciccio E' alla lista Scusaci Siamo andati in lista Da Ma che è il libro quello? Ravora alla pasta Probabilmente lei Vabbè io bevo un sorso di vodka red Una ragazza di un sugo Ragazzi facciamo una cosa Adesso noi facciamo una pasta di red La dovete darci un voto Parto io Parto io Ti voglio Ti voglio Ti voglio Ti voglio Ti voglio E il voto qual'è? 3 0 30 30 30 30 30 30 30 Bravissime Però Guarda quello di fratello Continua pure il mio fratello Ah Quattro tu Non è vero Oh Posso metterlo qua? Si Ora come si chiama bro? Simon No Simone te me hai noto veramente il cazzo Ammetto il tuo compleanno Ammetto il tuo compleanno al primo dico vabbè è stupido al secondo dico non posso dire un cazzo vado giù ciao per la punizione ci vediamo dopo tra tre minuti aumenta di battaglia basta valendo ha detto il russo una cosa c'è ragione chiedi scusa chiusa no sbrigate è riuscito dal personaggio alla scelta ha fatto il fuckboy gioco di ghiaccio questo è un nuovo gioco di ghiaccio però no no ragazzi si è alzato le butante si è alzato le butante no si è alzato le butante no buon appetit guarda buon appetit nooo fai vomitare ti giuro luogo dell'alcol luogo dell'alcol luogo dell'alcol dai bro no facciamo il gioco dell'alcol se è possibile bevi tutto vai vai ci siamo oh dai io devo un bacetto per quanti soldi vi terresti un bacio in bocca 1 2 3 ciao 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 conditions è la più facile di costumi che la scelgo io? si il rosso scelgo lui un applauso a bodyguard beve chi ha perso prima la virginità eh si bro io l'ho persa persissimo io sei vergine sta zitto non ho mai praticato stato maso che sarebbe? botte, cioè la pista ma io non si capisco che dice non ho mai vabbè Anna secondo me è la tipica beve, questo invece è il contrario chi non ha mai avuto un rapporto sessuale vai si no no nooo varedo, varedo, tre giorni fa il faiaccio, il faiaccio ma che è stato non lo fa ma che è stato ma che è stato era oggi ma no no fermate il piano già ferma già no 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 arriva un altro per favore basta posso flertare con chi cazzo mi pare? no posso flertare con chi cazzo mi pare? bacialo vabbè tanto non è che Non ho mai fatto sesso in auto, in macchina Ma raga io sono l'unione, non l'ho mai fatta Ma tutte le cernocche ho qui di la notte, vogliono Non ci credo, pareti Porca troia Sappiamo Che onore Beve il più ricco Sesto Ma ne avevo visto la mano E' vero, ha fatto pieno di se stessa, ma ci sta, ci sta Bravo Edo Non ho mai visto un video porno E te ne hai vero, Fio Io ne ho vero Ma Edo Che ho visto il documentario? Ah, un po' di Ah, ok Fingi l'ho ragazzo più intenso della tua vita in 15 secondi Per me è difficile Ah, facciamo tutto l'azzo Che carassimo, fatta Allora, che carassimo oggi Simo Allora, passiamoci Allora, passiamoci Alzo di Allora, guarda Ah, è un salotto Ah, è un salotto Ah, hai un salotto Ah, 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 ah Ah, ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah stanno picchiando auguri un applauso un applauso un ultimo vai fai il discorso ho il bicchiere troppo vuoto e va bene grazie a tutti quelli che sono venuti qua forza Napoli anche se ti fomina gentilissimi grazie a avermi picchiato per avermi organizzato questa cosa che poteva essere fatta meglio hai fatto una merda però va bene grazie Russo e voglio venire a tutti grazie Russo grazie Alighetto mia moglie mia moglie mi sei innamorata di nuovo un applauso il giorno scorso non potevi fare ti lo giuro Simo io il mio regalo per te ok ragazzi incetto un regalo per Simone no bello eh ci stai oggi tu eh sei viva oh eh c'è un'altra speciale c'è un'altra speciale per gli auguri spiderman ti faccio un piccolo regalo nooo aspetta che lo chiudo tieni nooo si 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 non andrei la eh si non vedo un cazzo e lo sto andando allora raga spiderman mi ha mi ha fatto un regalo non vedo un cazzo il bigliettino di spiderman giustamente aia e non c'è un cazzo spiderman non c'è un cazzo cioè vuolevi 7k al mese grazie a noi ti ho regalato la bustina ti ho regalato la bustina di spiderman direttamente da la fatcaverna ok mi ha dato un bacio mamma grazie mamma ti amo va bene quante mia ha la mamma fatti i cazzi tuoi cosa no il rosso è di merda mamma lascia stare ciao mamma posso dire posso fare un complimento vai mamma st'attaccata io ti amo tu sei sono ubriaco mimmi sai invece eh sobria quando Anna smetterà di flertare la bacio non mi sono mai fatto una rossa lo ribadisco mi devo fare il rosso e Simona insieme non è bene non è bene non è scherzata cos'è che hai detto non lo farei mai non lo farei mai ma mamma che fidanzato no no io odio quegli fidanzati e te sei fidanzata? è il comando di Simone Simo voleva un piccolo regalo no ora stiamo stagionando non è il bacio non è il bacio che regalo cos'è? non è nemmeno la figa te che regalo farei tu a Simone? a Simone? un bacino non ho detto non ho detto non ho detto non ho detto ragazzi in chat cosa volete? io ho proposto un bacino ma non vogliono a Simone piace il mio regalo cosa hai detto? eh non lo posso dire ma allora no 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 vai vai no no non lo devi dire prendi la foto cioè calcola qui sono tutti i conti c'è proprio io ok oh te lo dici ti taglio il cazzo capito? bene andate non l'uso oh oh fra non fanno incazzare anche bene è il regalo più bello che potevi mai dirmi e non assolutamente non dirò che cos'è no ma non potevo chiedere il regalo migliore